Sant'Antonio, modello di amore verso Dio. Vanità delle vanità. Ogni cosa è vana, fuorché l'amare Dio e il servire a Lui solo. Perché questo è il fine ultimo per cui l'uomo fu creato. E noi abbiamo creduto all'amore che ci portò Gesù Cristo morendo in croce per noi. Ma amore chiede ricambio di amore. Sant'Antonio corrispose all'amore immenso di Dio con tutto l'entusiasmo del suo cuore ardente e per quanto vi può corrispondere una creatura. Consapevole che nessuno ha più grande amore di chi dà la sua vita per gli amici, anelò al martirio e ne andò in cerca nelle terre dell'Africa. Svanitagli questa speranza, per amore si consacrò fino alla morte alla conquista delle anime. Quanti traviati condusse all'amore della croce. Noi che cosa abbiamo fatto finora per il nostro amato crocifisso? Forse lo abbiamo offeso col peccato? Riconosciamo subito i nostri peccati con una santa confessione e conduciamo una vita veramente cristiana. Miracolo del Santo. Un uomo dei dintorni di Padova, volendo conoscere alcune cose occulte per mezzo dei demoni, andò da un tale che per arte magica sapeva invocarli. Entrato nel circolo ed avendo invocato i demoni, questi vennero con grande strepitio e ruggito. Quel povero uomo, spaventato, invocò Dio. Inferociti gli spiriti cattivi gli si precipitarono addosso e lo lasciarono muto e cieco. Finalmente, toccato nel cuore da vivo dolore dei suoi peccati, pensando ai prodigi che operava la virtù di Dio per mezzo del suo servo Sant'Antonio, si fece condurre a mano alla chiesa del Santo, nella quale passò senza uscirne molti giorni. Un dì, mentre assisteva alla Santa Messa, all'elevazione del corpo del Signore gli fu restituita la vista, onde, pieno di fiducia, faceva cenno agli astanti che ci vedeva. Questi gli si fecero d'intorno ed insieme con lui pregarono il santo a compiere la grazia con il restituirgli anche la parola. All'Agnus Dei, mentre i frati cantavano «Dona nobis pacem», il poveretto riebbe la lingua e la loquela e subito fu intonato un canto di lode al Signore ed al santo. Preghiamo. O amabile Sant'Antonio, che glorificasti sempre il Signore e lo facesti glorificare dagli altri, per l'innocenza della vita, per la tua carità a Dio e agli uomini, e con la fama dei favori e dei miracoli senza numero, di cui la bontà divina ti ha fatto dispensiere, stendi anche su di me la tua protezione. Quanti pensieri, desideri, affetti disordinati, seduzioni del mondo e del demonio tentano potentemente di allontanarmi da Dio. E che diventerei senza Dio, se non un povero nella più squallida miseria, un cieco brancolante tra le ombre della morte eterna? Ma io voglio vivere con Dio, sempre unito a Lui, mia ricchezza ed unico sommo bene. Per questo ti invoco umile e fidente. Fa, caro santo, che io sia santo nei pensieri, negli affetti e nelle opere, come lo fosti tu. Ottieni a me dal Signore fede viva, perdono di tutti i miei peccati e di amare senza misura il Dio ed il prossimo, per meritare di venire da quest'esilio all'eterna pace del cielo. Amen.
non negare a questo straziato mio cuor tregua al suo dolor. Sperduta l'alma mia ricorre a te e pien di spene si prostra i tuoi piedi. Invoca attende che tu le dia la pace. Se cerchi i miracoli, ecco come si infuga la morte, l'errore, le calamità e il demonio. Ecco gli ammalati divenir sani. Il mare si calma, le catene si spezzano,
i giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Si allontanano i pericoli e scompaiono le necessità. Lo attesti chi ha sperimentato la protezione del Santo di Padova. Il mare si calma, le catene si spezzano. I giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Il mare si calma, le catene si spezzano. I giovani e i vecchi chiedono e ritrovano la sanità e le cose perdute. Sant'Antonio, prega per noi e saremo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, il ricordo di Sant'Antonio, dottore evangelico della Chiesa, allieti la tua famiglia affinché, forte del suo spirito, meriti di godere un giorno la felicità eterna del cielo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Yo me desacato.